5 No Ok 3 2 No Vai Accenno destro Per destra 2, 2 tempi Per sinistra 2 gira 50 Sinistra 4 Per destra 5 Per sinistra più 50 100 Destro Per sinistra più Per destra più Attenzione alle zebre tornando a sinistro Stai a sinistra 200 Alla casa destra 5 50 50 Tornante destro 50 Sinistra più In sinistra 6 Per destra 6 50 Sinistra più lunga 50 Attenzione Attenzione destra Per tornante sinistro 100 Alle zebre Destra più 50 Sinistra più 50 Destra più 50 50 Attenzione Tornante destro Sinistra lunga vai Destra più lunga Alle zebre Tornante sinistro 100 Occhio Sinistra più Per destra 6 Per sinistra più Per attenzione destra 2 Qua destra 2 20 Sinistra 3 50 50 Sinistra 6 Subito tornante destro Destra 6 Sinistra più Destra 5 Chiude 4 Per sinistra 3 Gira Per sinistra 2 Per sinistra 6 Per sinistra 6 200 Sinistra più Sinistra più Destra 5 Due tempi Sinistra Destra 5 Due tempi Sinistra 5 Chiude 4 corda Per sinistra 5 Per destra Per tornante sinistro Destra 6 Sinistra più 100 Destra più Per sinistra più Per attenzione destra 3 Sinistra più Shikan Scusa sono troppo avanti Shikan è entrata a sinistra Al muro destra 4 Attenzione alla ringhiera Tornante destro Sinistra per destra 100 Alla ringhiera Destra più Per sinistra più 100 Sinistra 4 100 Tornante sinistro Per destra più 50 Destra 2 Due tempi 50 Sinistra 5 Diventa 4 Lunga lunga Per alla casa Destra 2 100 Destra più Lunga Sinistra più 100 Alla ringhiera Accendo destro Per accenno sinistro Destra 5 100 Finita Rallenta Rallenta Ottima Che prova Che prova